Con questo video ti diventa girare, porca miseria, qui ci facciamo i soldi, Nicola, qui c'è uno scu... Corco cane, Nicola, questa è una cosa incredibile, ho trovato... ho scoperto una cosa... Che hai scoperto? Un plagio, un plagio della Michelin de Jerez, la canzone di San Rego. Ma è vero? Sì, corco cane, Nicola, sai che io te musica ce cacchisco? Allora, signore e signore, schiaccia con lei, schiaccio con lei. Signore, un plagio, eh, schiaccia con lei. Mille, mille, sentito? Eh, eh, allora guardate qui che cosa ho trovato, vai. Mille, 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 mille. E' un plagio, se non è un plagio questo. Ma che c'entra questo è per Luigi, eh, è l'ingegner cane. Eh, cacchita chi hanno plagiotto questi, eh, arriviamo a tutto, a tutto, a tutto. Sì, ma che c'entra, ma è diverso, non è una canzone poi, no? Che c'entra che ti dicono Tu sai che è il mio chiaro estetico Invece questo è il concetto Il concetto è cochiato Cagito mille Ecco cochioni Ma no no Seguiteci iscrivetevi al canale Caratteri Scoop E se so come questo Sto zitto Grazie a tutti